Big Sight, New, Hank, Big Sight. Y'all know how this shit go, you know. All eyes on me. Motherfucker, G. Roll up in the club and shit. All eyes on me. Qua robe da Zavagesù a Nicola. No, e pedaine no, perché alle originali cosa che posso Zavagesù. E gomme, ormai ho ordinato già le gomme mie. Non posso Zavagesù. I dischi, ecco i dischi. I bet you got it twisted, you don't know who to trust. So many player hating niggas trying to sound like us. Say they ready for the funk, but I don't think they know it. Straight to the depths of hell is where them cowards going. Well, all you still down, nigga, holler when you see me. And let these devils be sorry for the day they finally freed me. I got a caravan of niggas every time we ride. Hitting motherfuckers up when we pass by. Until I die, live the life of a boss player. Cause even when I'm high, fuck with me and get lost later. The future's in my eyes. Cause all I want is cash and things. A 500 bands wanting flashy rings. Bitches pursue me like a dream. Been known to disappear before your eyes. It's like a dope thing. It seems my main thing was to be major. Paid the game sharper than the motherfucking razor blade. Save money, bring bitches. Bitches bring lies. One nigga's getting jealous and motherfuckers die. Depend on me like the first and 15. They might hold me for a second, but these punks won't get me. We got 4 niggas and low riders and ski masks screaming thug like every time they pass. All eyes on me. Live the life of a thug nigga until the day I die. Live the life of a boss player. All eyes on me. All eyes on me. Live the life of a thug nigga until the day I die. Live the life of a boss player, cause even getting high. Hey, to my nigga Pac. So much trouble in the world, nigga. Can't nobody feel your pain. The world's changing every day, time's moving fast. My girl said I need a race, how long will she last? I'm caught between my woman and my pistol and my chips. Triple beam, got some smokers on, whistle as I dip. I'm lost in the land with no plan, living life flawless. Crime balls, got the band, let me talk. Ah, siccome guidavamo io e te, 5 minuti siamo fermati. Ah, tu visto? Questa è fida. Sì, ho chiaro. Hai ripreso tutto? No. Anche quando gli ho fatto il dito così. No, non ho neanche visto di la verità. Ora peccato. Ora quelli col golf? No, basta qui col golf, stai da Drio. No, ma dico prima. No, non ho neanche visto. C'è proprio lui il FEP a sorpassargli e gli prende addosso. Cioè, pazzi. Ci mettevi da dire. E dopo tagliava le curve. Ma sì. E un fumeron che... Io tengo un cazzo da fare proprio. Boccia merda. Sì, vabbè, ma a me mi pare... È come se mi quella barca a motore andassero per i coglioni qui che voga. No, ma è... Ah, Fuga! Ciao Fufi, guarda che bel Fufi, posso accarezzarlo? Piano però da sotto perché questa è nervosetta. No, staccami a mano. Bravo. Se vuoi, ti mangia la mano, ti accelera. Manca il braccio, tutto quanto. Tavolo anziani, tavolo teenager. Stessa storia, stesso posto, stesso bar. Stessa gente che viene dentro, consuma, poi va. Non lo so che faccio qui. Esco un po' e vedo i fari dell'auto che mi guardano e sembrano chiedermi chi cerchiamo noi. Gli anni d'oro del grande Real, gli anni di Happy Days e di Ralph, gli anni delle immense compagnie, gli anni in motorino sempre in due, gli anni di che belli erano i film, gli anni dei Roy Rogers come Gis, gli anni di qualsiasi cosa fai, gli anni del tranquillo, siamo qui noi, siamo qui noi. Stessa storia, stesso posto, stesso bar. Una coppia che conosco ci avrà la mia età. Come va? Salutano. Così io vedo le fedi alle dita di due. Che porco Giuda potrei essere io qualche anno fa. Gli anni d'oro del grande Real, gli anni di Happy Days.
Aspetta, cane massiccio? Cane massiccio? Massiccio? Ah, che massiccio. Oh, come siamo massicci. Ah, eccolo qua, il famoso patriarcato che dicono sempre sull'Instagram. Eccolo qua, vedi? Finalmente vedo questo famoso patriarcato. Quanto che amo il Friuli, ragazzi, perché è una terra capita veramente da pochi e pertanto tu hai di quei paesaggi naturalistici, sì, non è questo è una specie tangenziale, una statale, però guarda l'ambiente poi che ti circonda, no? Colline, prati, campi, ruscelli, torrenti, no? Però non c'è mai casino, non c'è mai traffico, perché il Friuli non se lo caga nessuno, hai capito? Vanno tutti ad ammucchiarsi nelle altre regioni e a me per carità va benissimo, non mi sto lamentando che gli altri vanno a ingrumarsi nelle altre regioni, che facciano pure, insomma, ecco. No, ho cambiato idea, vado nell'area camper di Butrio. Ah, c'ero già stato, ma sì, dai, faccio 2 giorni qua, un giorno 2 qua, ma sì, a farmi una camminata in centro e poi ti faccio vedere Cividale. Non so se avevamo visto Butrio, l'area camper sì, guarda, adesso te la rifaccio vedere. Avare eccezionale, vabbè, carico e scarico, che a me non serve perché l'ho appena fatto, però il campo da basket, perfetto per me, eccellente. Questi sui famosi camper, quelli piccoli, tipo i T4, adesso si fa il punto, vedi tu, e sti camper qua. Vedi come ho organizzato bene la mia vita. Te dico sempre, ascoltami, quali sono i miei problemi più grandi adesso? Non puoi giocare a basket perché mi sono fatto male con i go-kart. Dio van life. Una cosa solo, ti ricordo sempre, non credere mai a quelle minchiate di uscire dalla comfort zone, mollare il lavoro, eccetera. No, guarda, se vuoi farti l'anno sabbatico, i mesi sabbatici, certo, è una cosa che funziona da sempre, è una cosa molto buona, ma non credere, non essere così tonto di credere che si possa vivere di aria, come purtroppo ci sono cascati molti, perché ne ho conosciuti tantissimi dei full timer in giro, francesi, spagnoli, dall'Estonia, dai posti più remoti, che dicevano cazzo che poi si erano inguaiati perché non aveva Pischei e aveva debiti, doveva pagare l'assicurazione, doveva cambiare gomme al camper ma pensare prima, no? Cioè, io mi chiedo veramente, o la gente si fa di droga di brutto prima di prendere ste decisioni, ovvio, veramente non lo so. Però il dove abito oggi in versione Instagram non è neanche male, voglio dire, non è male. Se dopo guardiamo la realtà, beh, allora, per carità, la realtà è un'altra roba, ok? Questa è la realtà, però vabbè, insomma, noi altri viviamo l'Instagram, anche noi altri, e l'Instagram è questo. Abito in questo pratino, vedi tu, con l'erba tagliata non da me, che questa è la cosa più importante, che non devo stare là a perdere tempo e far fatica a pateare l'erba, e guarda anche il campo da basket privato. Poi, che pace assurda, figlio. Tu mi dirai cosa c'è a Butrio? Allora ho guardato un po' nelle mappe, in particolare, sperando di non essere frainteso, ma anche se sono frainteso chi se ne c'ava, Butrio è un po' la zona, diciamo, delle cantine, ok? Che ho fatto questa premessa? Vabbè, ad ogni modo è un'ottima sosta. Aspetta, faccio vedere quanti che fa sosta mentre dico ottima sosta. Questo posto, questo paesino friulano dove regna veramente la tranquillità. Senti che roba, senti il mio frigo, mica sparo monae, e gli usetti. Sono intorno a noi, in mezzo a noi, in molti casi siamo noi a far promesse senza mantenerle mai, se non per calcolo. Il fine è solo l'utile, il mezzo ogni possibile. La posta in gioco è massima, l'imperativo è vincere, non far partecipare nessun altro. Nella logica del gioco la sola regola è essere scaltri, niente scrupoli o rispetto verso i propri simili, perché gli ultimi saranno gli ultimi se i primi sono irraggiungibili. Sono tanti, arroganti coi più deboli e zerbini coi potenti. Sono replicanti, sono tutti identici, guarda lì, stanno dietro a maschere e non li puoi distinguere. Come lucertole s'arrampicano e se poi perdono la coda la ricomprano. Fanno quel che vogliono, si sappia in giro fanno, spendono, spandono e sono quel che hanno. E sono intorno a me, ma non parlano con me. Sono come me, ma si sentono meglio. Sono intorno
notte abitano in blister full optional, con cani oltre i 120 decibel, se nani manco fosse Disneyland. Vivono col timore di poter sembrare poveri, quelli che hanno stentano e tutto il resto invidiano, poi lo comprano. In costante escalation col vicino costruiscono, partono dal pratino e vanno fino in cielo. Han più parabole sul tetto che San Marco nel Vangelo. E sono quelli che di sabato lavano automobili, che alla sera sfrecciano tra l'asfalto e i pargoli. Medi come i ceti cui appartengono, terra a terra come i missili cui assomigliano. Tiratissimi si infarinano, s'alcolizzano e poi si impastano su un albero. Nasi bianchi come fruit of the loom, che diventano più rossi di un livello di Doom. E sono intorno a me, ma non parlano con me. Sono come me, ma si sentono meglio. Sono intorno a me, ma non parlano con me. Sono come me, ma si sentono meglio. Ognuno per sé, Dio per sé, mani che si stringono tra i banchi delle chiese alla domenica. Mani ipocrite, mani che fan cose che non si raccontano, altrimenti le altre mani chissà cosa pensano, si scandalizzano. Mani che poi firman petizioni per lo sgombero, mani lisce come olio di ricino, mani che brandiscono manganelli, che farciscono gioielli, che si alzano alle spalle dei fratelli. Quelli che la notte non si può girare più, quelli che vanno a mignotte mentre i figli guardano la TV, che fanno i boss, che compran class, che sono sofisticati da chiamare i NAS, incubi di plastica, che vorrebbero dar fuoco ad ogni